Ci dispiace molto per quanto è successo Carina passa, carina passa Cari guai Ma è splendido Metti il tappo, metti il tappo, metti il tappo Signore, aiuta questa beccatriccia a riconoscere il mio I suoi peccati No, vorreggiamo Gesù E le nostre anime Il Signore lanciò su Eva una maledizione Questo è il potere di Satana No, non appartiene a Satana mamma, è mio Se mi concentro riesco a muovere tutto ciò che voglio Lo possono fare anche altri L'ho letto sui libri Strega No Se non sei già impegnata verresti con me al ballo venerdì Sono stata invitata al ballo Tutti rideranno di te Tutti rideranno di te Perché Tommy l'ha invitata al ballo? Perché Tommy l'ha invitata al ballo? No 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 No